Bentornati in diretta su Radio Padania, questa è Quattro Ciacco, la trasmissione da Verona. Futura indipendenza, e l'indipendenza è una battaglia che il Veneto sta portando avanti proprio in questi giorni. Avremo con noi questa sera diversi ospiti, dal segretario provinciale Paolo Paternoster all'ex coordinatore provinciale dei Giovani Padani Damiano Buffo, ex conduttore di Quattro Ciaccole. Avremo con noi probabilmente anche il Pirata, perché grande richiesta, ritorna anche lui per capire che cosa sta facendo, quali spazi sta riempiendo, e invece come primo ospite dovremmo avere un consigliere provinciale della provincia di Verona, dovremmo avere Ivan Castelletti, dovremmo averlo già in diretta. Ciao Ivan! Stiamo provando a chiamarlo, ma purtroppo nessuno dei suoi due numeri telefonici risponde. Noi stiamo insistendo. Nel frattempo ti chiedo se vuoi che passiamo qualche altro ospite oppure se continuiamo ad insistere. Certo, passiamo pure all'ospite successivo. Ivan purtroppo, anzi per fortuna, una bella notizia, ha avuto una splendida bambina da pochi giorni e quindi starà sicuramente allattando o prendendosi cura della sua nuova figlia, insomma, di questa bellissima bambina che è nata proprio pochi giorni fa. Quindi volevamo anche complimentarci con lui per la nascita di Emily. Vediamo per il prossimo ospite, che dovrebbe essere invece il segretario provinciale di Verona della Lega Nord, Paolo Paternoster, con cui andremo a parlare della conferenza stampa che faremo nella giornata di domani e della gazzebata, anzi direi quasi maxi gazzebata, che faremo nella provincia di Verona a sostegno del referendum per l'indipendenza del Veneto. Referendum che la cosa complicata, che soprattutto cercheremo di spiegare anche nelle prossime puntate, la cosa complicata di questo referendum è proprio la possibilità di metterlo in essere, perché essendo una cosa particolare, la regione stenta tramite una forte opposizione da parte del Partito Democratico, della nuova Forza Italia, del nuovo centrodestra, tenta di ostacolare la possibilità. Sì? Il primo ospite, che è Paolo Paternoster, è in collegamento. Certo. Ciao Paolo. Ciao a tutti. Ciao Hermes. Bene. Stavo un po' introducendo la conferenza stampa di domani e anche la maxi gazzebata che faremo nella provincia di Verona. 70.000 volantini stampati, 4.000 manifesti appesi tra Verona e provincia, un sacco di gazebo presenti nelle due giornate di sabato e domenica dell'1 e 2 marzo. Precursore di questa gazzebata è la conferenza stampa che andremo a tenere domani in centro a Verona, in piazza Erbe. Ma sì, domani sarà una giornata importantissima, primo perché chiaramente avremo l'onore di avere con noi il nostro segretario federale Matteo Salvini, che appunto ci onorerà la sua presenza domani. Poi perché snoccioleremo i risultati di quella che è stata un po' l'organizzazione di questi 2 giorni del prossimo weekend, che ha tenuto impegnata la segreteria provinciale, te per primo, a capo di tutti, insieme agli altri, per questi 2 giorni che secondo me sarà veramente importante, importantissima, una mobilitazione veramente generale. Certo, oltretutto una conferenza stampa che darà il là alla raccolta firme, perché inizierà proprio domani, insomma, con la firma dei moduli in via simbolica, ma dopo verranno comunque trasportati in provincia, nelle varie sezioni dei dirigenti della Lega Nord, quindi la firma del segretario provinciale, quindi te, del segretario federale Matteo Salvini e del segretario nazionale Flavio Tusi, e che dopo questi moduli verranno portati nei gazebo a mostrare un po' il presidio anche della Lega Nord su tutto il territorio, non solo sul comune di Verona, ma di tutta la provincia. Una maxi gazzebata oltretutto che ha dato dei risultati e delle risposte inattese, perché anche oggi arrivavano le segnalazioni di nuovi gazebo sul territorio, addirittura comuni che ne fanno 2 o 3 sul proprio territorio, il che ci dà nuova linfa, nuova speranza e una voglia di andare avanti e di combattere ancora, perché i militanti della Lega sono presenti e vogliono combattere questa battaglia.
Sì, guarda, l'iniziativa secondo me è fantastica. Io l'ho detto più volte che rappresenta l'ultimo treno che i veneti possono e devono prendere per cercare di evitare di essere coinvolti in un fallimento che lo Stato italiano sta naturalmente andando incontro, perché ormai lo dicono tutti, non è che lo dice solo la Lega, ma lo dicono anche le fonti più autorevoli. Mentre il resto dell'Europa arranca, l'Italia affonda, e quindi per cercare di evitare appunto di finire nella fogna dove merita di andare questo Stato, perché per troppi decenni ha sperperato fondi anche dei veneti, soprattutto dei veneti, della gente del nord, in false pensioni di invalidità, in falsi sussidi, in mantenimento di una spesa pubblica fuori controllo, in regalie date a destra e a manca alle spalle di chi lavora, cioè soprattutto la gente del nord. Appunto il Veneto sta cercando di rialzare la testa, però sta pericolosamente anche andando in un baratro che non ci meritiamo. Per questo dico appunto che uno degli ultimi treni, se non l'ultimo, sarà quello di sabato e domenica, cioè noi vogliamo dare un segnale fortissimo, perché dopo gli oltre 150 comuni veneti che hanno già approvato la mozione sulla legge per l'autodeterminazione del popolo veneto, le 4 province su 7 in Veneto che l'hanno già fatto, e gli oltre 45 comuni della provincia di Verona che appunto hanno già approvato questa mozione, noi siamo certi che in tutto il Veneto domenica ci sarà e anche sabato, una grandissima mobilitazione di gente che sosterrà questo referendum. Se non vogliamo fallire anche noi insieme a questo Stato italiano infame e ladro, bisogna che i veneti stiano tutti insieme per cercare appunto poi di dare una spinta fondamentale con le loro firme, con la loro vicinanza di sabato e domenica ai nostri consiglieri regionali, che dovranno poi impegnarsi in una battaglia a 360 gradi per fare approvare questa legge che attualmente è ancora ferma purtroppo da troppo tempo nel Consiglio regionale del Veneto. Certo, una battaglia che oltretutto va condotta in maniera trasversale ai movimenti politici, quindi possiamo invitare i nostri gazebo a firmare per dare più sostegno al nostro Veneto anche chi magari proprio leghista non è, ma che vuole difendere gli interessi della sua famiglia, del proprio comune e del proprio Veneto, perché ricordiamo insomma che sono 20 miliardi che ogni anno, forse anche qualcosa di più, che ogni anno vanno nelle casse di Roma e che dopo non tornano sul territorio. Quindi una battaglia per la propria gente, che deve andare oltre gli schieramenti politici, anche se so che questo è difficile. L'abbiamo già visto insomma anche in Regione Veneto, dove per partito preso, perdonami il gioco di parole, ma alcuni consiglieri hanno votato non per gli interessi dei propri cittadini e dei propri elettori, ma per gli interessi del proprio partito e quindi di Roma. Sì, anche perché tra l'altro, voglio dire, la proposta di legge per indire questo referendum non è che sia una cosa così, voglio dire, assolutamente già indirizzata verso un risultato clamorosamente di parte. Cioè si dà solamente la possibilità, si chiede di avere la possibilità di esprimersi, che il cittadino veneto si esprima sì o no per la propria indipendenza, per la propria autodeterminazione della propria regione. Quindi almeno che ci diano la possibilità di esprimerci. Poi ci sono eventi che sono così ottusi, che votano contro se stessi, va bene, cioè, ognuno poi è libero e padrone di decidere del proprio destino, però almeno dateci la possibilità di esprimerci con un referendum libero, autonomo e soprattutto indipendente. Poi saremo noi che dopo una campagna informativa naturalmente con tutte le questioni, con tutta la libertà, con tutte le forze che possiamo anche voglio dire profondere e naturalmente cercare di metterci tutto del nostro, avremo la gente veneta, informeremo la gente veneta su quelle che saranno le nostre ragioni. Se saremo bravi a convincerlo, vincerà il sì. Se non saremo bravi a vincere, vincerà il no, però almeno, ripeto, dateci questa possibilità. È questo che chiediamo, è questo che dice la Lega, è questo che vuole appunto la legge regionale, indire questo referendum e poi scegliere noi il nostro destino. Noi vogliamo essere padroni del nostro destino, per questo noi chiediamo solamente la possibilità di fare questo referendum. Io penso che Roma ladrona non ce lo darà mai, oppure farà di tutto per cercare di evitarlo, però
alle prepotenze di uno Stato che ha fallito, noi dobbiamo rispondere con una grande mobilitazione popolare. Certo. Sì, lo sottolinei correttamente tu, la cosa imbarazzante è proprio che non si può fare questo referendum, o comunque che viene fatto ostruzionismo la possibilità di indire questo referendum che non ha, che vuole solo dare la possibilità ai veneti di esprimersi su una volontà di indipendenza oppure no. Volontà che comunque ci è apparsa estremamente positiva oltre ogni aspettativa, soprattutto alla luce di un sondaggio che è stato fatto non dalla Lega Nord ma dei gruppi indipendenti, che hanno dimostrato che il 73% dei veneti voterebbero in maniera positiva e favorevole all'indipendenza del Veneto. Una cosa che onestamente a me ha fatto assolutamente piacere. E come lo interpreti tu questo dato, Paolo? Ma guarda, io me lo interpreto in una maniera assolutamente, voglio dire, trasparente. Basta che una persona in qualsiasi estrazione politica guardi le malefatte che ogni giorno vengono alla luce, e sono poche quelle che vengono alla luce, voglio dire, nei mass media nazionali, su internet, in TV, sui giornali. Guardi come viene gestita la spesa pubblica, guardi come viene gestito il servizio pubblico, guardi come vengono gestite le aziende pubbliche. Io penso che anche la persona che naturalmente non condivida assolutamente le idee della Lega si possa rendere conto che con una spesa pubblica del genere non si possa andare avanti. Io quindi dico che comunque una persona anche di un'estrazione politica, lo ripeto, assolutamente distante dalla Lega, si rende conto che così non si può andare avanti, e per questo motivo penso che, giustamente come hai detto te, questo referendum così trasversalmente partitico, cioè nel senso che possa coinvolgere più partiti, e per questo motivo è stato votato da maggioranze trasversali di tutte le formazioni politiche, anche nella provincia di Verona, anche da maggioranze politiche che non fanno parte, a cui la Lega non fa parte. E quindi questa potrebbe essere la miglior risposta a una situazione di mala gestione della cosa pubblica, che purtroppo è una cosa così diffusa in Italia. Se noi avessimo l'autonomia, la nostra indipendenza del Veneto, che poi la possiamo intendere come autodeterminazione, indipendenza, statuto speciale, cioè voglio dire qualsiasi cosa che ci dia la possibilità di gestire i soldi e la ricchezza che noi produciamo, penso che il Veneto in questo momento possa essere senza ombra di dubbio la locomotiva di tutto il mondo, con delle infrastrutture assolutamente all'avanguardia, con una sanità all'avanguardia, con naturalmente un sistema previdenziale all'avanguardia, e non più andare con il tiro come fanno i poveretti a chiedere l'elemosina a Roma, dopo che noi, come giustamente dici te, gli mandiamo ogni anno oltre 20 miliardi dei nostri profitti, dei nostri guadagni, delle nostre tasse. È una cosa vergognosa, e questo bisogna veramente dirlo a tutti quanti, una cosa vergognosa che solamente noi veneti con la nostra forza dovremmo dire basta, perché ne abbiamo le palle piene. Certo, assolutamente sì. Grazie segretario provinciale Paolo Paterno Oster, buona Padania e soprattutto Veneto libero. Buona Padania, Veneto libero, e speriamo, anzi sono certo, perché guarda che, come giustamente hai detto te, a Verona abbiamo fatto un lavoro, avete fatto un lavoro, tutti insieme l'abbiamo fatto in maniera assolutamente fantastica, però devo dire la verità, e con grande soddisfazione ti posso dire, te ne sei reso conto anche te, che non è stato difficile coinvolgere la nostra militanza in una battaglia del genere, perché tutti hanno risposto in maniera assolutamente convinta, perché tutti ci siamo resi conto che questa è una battaglia da portare avanti, perché siamo veramente stufi e stanchi di queste male gestioni e di questa ingiustizia che da troppi anni sta coinvolgendo la nostra gente. Assolutamente sì, la cosa oltretutto che ha fatto a me piacere più di tutte è che questa battaglia sia partita a livello federale, insomma, con Matteo Salvini, con il nostro segretario federale, che ci ha creduto fino in fondo e ci sta credendo in questa battaglia per l'indipendenza del Veneto, anche perché successivamente, nel caso in cui l'esito sia positivo, potrebbe essere un forte traino per quello che sono le altre regioni del nord, quindi Lombardia, Piemonte, Liguria ed Emilia Romagna.
lo condivido pienamente e sono, guarda, assolutamente soddisfatto che Matteo Salvini l'abbia intesa come un volano che possa sicuramente positivo, che possa sicuramente coinvolgere anche le altre nazioni che formano la Padania. Perché questi furti che ci vengono perpetrati nel Veneto sono poi gli stessi che si registrano in Emilia Romagna, che si registrano in Trentino Alto Adige, anche se loro beneficiano di naturalmente leggi assolutamente ben diverse dalle nostre, ma anche in Friuli Venezia Giulia, in Piemonte, in Liguria, cioè in tutte quelle regioni dove comunque la ricchezza prodotta va a finire nella mangiatoia romana e purtroppo la rimane. Certo. Grazie Paolo, buona serata, buona Padania e Veneto libero. Grazie a voi Veneto libero, ciao, grazie. Ciao Paolo. Bene, adesso potremmo andare con il primo stacco musicale, dopo ritornare in diretta con il secondo ospite. Eccoci in diretta su Radio Padania, questa è Quattro Ciacco, la trasmissione da Verona. Abbiamo in collegamento tra qualche secondo l'ex coordinatore provinciale dei giovani Damiano Buffo,
stiamo cercando di sistemare un attimo l'audio perché ci sente non benissimo, e devo dire invece sull'intervento precedente del segretario provinciale Paolo Paternoster è stato molto incisivo, chiaro, senza mezzi termini, ha spiegato il suo punto di vista. Chiedo a Damiano se ci sente bene. Sì, ciao a tutti gli ascoltatori. Ciao Damiano. Bene, allora pronti in battaglia con l'elmetto in testa, qua stiamo andando verso un punto di non ritorno, quello dell'indipendenza del Veneto, e a tutti i costi cerchiamo di portarlo a casa. Beh sì, diciamo che con l'elmetto in testa ci siamo da un bel po', diciamo che anche insomma c'è stata sempre la difficoltà quella di far esprimere i nostri veneti affinché possano appunto dire la loro e soprattutto insomma dire se vogliono questa indipendenza, un po' più di libertà rispetto a quella che adesso hanno da questo Stato oppressore e da questo governo che al di là che tassare i propri cittadini non pensa a far altro. Ci sono voluti anni, tra l'altro insomma anche con tante battaglie interne insomma nella nostra regione, perché naturalmente noi veneti siamo anche un po' così, anche un po' come si può dire, diciamo che ecco, si pensano più agli interessi personali che non a quelli collettivi, e quindi anche solo perché magari è stata promossa da questa battaglia da un partito all'altro, oppure perché comunque l'ha fatto un determinato partito, gli altri per forza devono andarci contro. E invece questo finalmente sembra che possa mettere d'accordo tutti, e piano piano insomma tutte le forze politiche, quindi tutti i veneti, siano d'accordo sul fatto di esprimersi su questo grande progetto che porterebbe a tutti i veneti a essere un po' più liberi e soprattutto anche ad avere qualche soldino in più in tasca, perché al di là insomma dell'indipendenza, almeno se riuscissimo a ottenere una forte autonomia come quella che possono avere il Trentino Alto Adige, insomma il Friuli eccetera, potremmo essere insomma magari stare un po' meglio e magari vedere anche un po' meno omicidi oppure un po' meno famiglie distrutte, insomma, rispetto a quelle che vediamo tutti i giorni. Certo, anche magari qualche impresa chiusa in meno, che invece ultimamente questo problema delle imprese in difficoltà sta diventando, anzi è il problema in Veneto, insomma, con conseguenti anche suicidi purtroppo. Ma senza arrivare a ciò, famiglie che comunque non hanno la possibilità di arrivare alla fine del mese perché non hanno più un lavoro, insomma situazioni di difficoltà estrema, nonostante il popolo veneto sia un popolo di lavoratori. Battaglia che comunque, caro Damiano, devo dirti che sta andando avanti, perché anche oggi ho avuto uno scontro, chiamiamolo così, verbale, per la questione che la Lega sta portando avanti questa battaglia e che per l'indipendenza del Veneto la Lega c'entra poco. E io cercavo di spiegare insomma che questa è una battaglia trasversale per l'interesse del Veneto e del popolo veneto. Non importa chi la porta avanti, l'importante è portarla avanti, ma ancora si fatica a capire e a comprendere questa cosa, che il nemico non è all'interno del Veneto ma è al di fuori. Si fatica a far passare ancora questo messaggio, quindi si cerca ancora un po' l'interesse di bottega. Invece di guardare il dito dobbiamo guardare la luna, il dito che indica la luna poco ci interessa, la cosa che noi dobbiamo raggiungere è quel traguardo, quindi poco conta chi fa e chi realizza, l'importante dal mio punto di vista è fare. E vedi Hermes, il nostro più grande problema che abbiamo noi veneti è quello appunto di guardare sempre solo in casa propria, no? Chi sta bene non gliene frega di quelli che stanno un po' meno bene, e quelli che stanno meno bene vedono che il problema è solo suo e cercano di risolverlo in qualche maniera autonomamente. Invece noi veneti non vediamo che questa è una battaglia di popolo, una battaglia culturale, ma è anche una battaglia insomma politica,
ma relativamente a un popolo come quello veneto, e quindi è un problema un po' di tutti di quelli che abitano qui, che per anni hanno lavorato, per anni hanno versato le tasse, che per anni continuano a farlo e continueranno sempre, perché comunque siamo abituati a fare questo, siamo abituati che piuttosto di licenziare il proprio personale, il datore di lavoro si suicida, piuttosto che non pagare gli stipendi ai propri dipendenti, il titolare non mangia, oppure comunque ecco, fa una vita da fame, e soprattutto anche appunto vedono questi problemi come problemi isolati, problemi, io parlo insomma, sai benissimo anche tu che parlando tra la gente, no, c'è ancora questa cosa che sì, ma tanto insomma si sta ancora per alcuni e si sta ancora bene, non abbiamo questi problemi, ma speriamo che non arrivino, quindi si guarda sempre un po' in casa propria e invece non si vede che è un problema appunto di popolo, e se sicuramente al di là di che possono essere le famiglie oppure i cittadini insomma normali, e soprattutto anche dal punto di vista politico, quindi anche i politici, invece di farsi la guerra tra i partiti, vedessero che è una battaglia appunto identitaria, culturale e di popolo, come quello che è il popolo veneto, e invece di litigare e magari non portare avanti battaglie importanti come queste solo perché vengono trainate oppure sono targate di questo o quell'altro partito, forse magari si potrebbe cambiare veramente le cose tutti uniti su un'unica strada, che è quella appunto di migliorare la situazione del nostro Veneto e dei nostri cittadini. E questo porta sì anche a questi discorsi un po' da bar, no? Che si sentono in giro del fatto no, ma questa è una battaglia della Lega oppure di questo o altro partito, visto che comunque qui anche l'altro problema che abbiamo qui in Veneto è che ci sono tantissimi partiti o partitini o movimenti piccolini, insomma più o meno vari, che sono sì indipendentisti, però ognuno si fa la propria battaglia, cioè si vuole arrivare allo stesso è sempre lo stesso progetto, lo stesso risultato, e però ognuno si fa la propria battaglia, perché no, io con questo non posso stare, con quell'altro è di un'altra fazione che a noi non interessa nemmeno dialogare. Questo è il nostro problema. Abbiamo visto che invece insomma, i popoli del sud sono molto più legati, hanno un modo di pensare, soprattutto di ragionare, diverso dal nostro. Quando noi alla fine, sia nel bene che nel male, pensiamo sempre nel nostro piccolo, al nostro nucleo, alla nostra famiglia e basta. Invece loro, quando soprattutto le cose vanno male, o soprattutto quando temono che magari qualche privilegio, qualche magari appunto vedono che qualcosa che magari gli possa essere privato oppure tolto, votano compatti, fanno una battaglia compatta e soprattutto, ecco, essendo così uniti e così in modo da ragionare da popolo, le cose o riescono a cambiarle oppure evitano che vengano cambiate. Come ad esempio, faccio un esempio, nel 2005 la devolution, quando si votò la devolution, sia da nord che da sud, tutti comunque le persone che avevano o una storia oppure comunque fossero del sud e quindi anche magari abitassero al nord, votarono tutti contro la devolution perché si temeva che insomma i soldi al sud non arrivassero più. E quindi ecco, questo è forse il nostro grande problema e magari la nostra difficoltà a raggiungere in maniera molto più concreta e magari anche più veloce, insomma, l'obiettivo, oppure comunque battaglie come queste. Certo. Davvero, la domanda insomma viene da sé. Ex coordinatore, come si sta? Diciamo che da un punto di vista di aver concluso comunque un percorso come quello del coordinatore provinciale Giovanni Padani, insomma dopo 8 anni, è un grandissimo traguardo, tra l'altro insomma c'è stata anche tanta emozione quando abbiamo fatto la serata conclusiva con il congresso, insomma, e quindi quando ho passato ecco, il mio scettro, insomma, di coordinatore
a Vito Comencini, che è stato il mio successore. Diciamo che c'è stata tanta emozione, soprattutto anche insomma, diciamo un po' di tristezza, perché comunque insomma aver visto che si è cresciuto un gruppo così numeroso e così ricco di amici, ma anche e soprattutto di giovani che ci credono e che hanno lavorato per tanti anni con te, insomma, ecco, un po' di commozione c'è stata. Naturalmente, insomma, ecco, questo passo c'è stato solo dal punto di vista comunque di un ruolo, di un percorso che si è concluso, ma sicuramente se ne è aperto un altro e soprattutto, ecco, siamo rimasti tutti uniti e come eravamo prima, insomma, a lavorare per la Lega Nord. Quindi ecco, da quel punto di vista poco è cambiato, quindi insomma, ecco, si è concluso un'attività e se ne è aperta subito un'altra. Assolutamente sì. C'è tanti anni, 8 anni di battaglie, di momenti difficili, di momenti positivi, di momenti divertenti, di sacrifici. La cosa più bella che ricordi di questi 8 anni che porti nel cuore, c'è qualcosa di particolare che magari anche in maniera molto morbida, molto tranquilla, molto divertente, ricordi con piacere? Ma finché mi facevi questa domanda ci pensavo, no? Però una cosa in particolare no, a parte, insomma, ecco, forse il momento più forte è stato proprio nel momento del congresso, insomma, qualche mese fa, quando ho appunto lasciato il ruolo di coordinatore, e quindi quando effettivamente ho visto che insomma, alla fine si era creato qualcosa di importante, qualcosa di grande, perché quando abbiamo dato anche qualche giorno prima, qualche settimana prima, insomma, la comunicazione che saremmo andati a congresso e quindi non avrei lasciato, insomma, il ruolo di coordinatore, ho avuto, insomma, un sacco di persone di giovani che sono venuti, insomma, a ringraziarmi, oppure comunque, ecco, mi hanno fatto capire, insomma, quanto avevo lavorato, quanto avevo fatto bene e soprattutto, ecco, quanto avevo trasmesso di passione, di voglia di lottare per i propri ideali, insomma, anche i più giovani, quindi la cosa è stata molto gradita. Però, insomma, ecco, mentre mi facevi la domanda ho pensato anche a tutte quelle battaglie che sicuramente abbiamo fatto come giovani, ma anche non solo come giovani, ma anche come tutta la Lega Nord, soprattutto quando in questi ultimi periodi le cose per la Lega non sono andate così bene e insomma l'entusiasmo e la voglia comunque di riprendere e di ritornare a lottare, insomma, c'era nei nostri occhi, nei nostri cuori, e quindi ecco, forse sono tutte queste immagini che passano nella mente, che sicuramente ritornano e sono ancora attuali, perché siamo sempre qui che lottiamo per la Lega Nord e lo faremo sempre. Certo, guarda, se io dovessi invece di questi 8 anni dove tu hai condotto in maniera positiva sia nei numeri che nel lavoro svolto il gruppo MGP, se devo scegliere tra tutti gli episodi, la cosa che mi ha emozionato di più è stata l'organizzazione che abbiamo fatto come MGP del Giro d'Italia, del Giro in bici, dove ovviamente tutti i ragazzi si sono messi in prima fila con il Sole delle Alpi, con le bandiere della Lega Nord, dei giovani padani, e quello forse è il momento che ricordo con più affetto, ecco, che porto nel cuore. È vero, anche quello è stato un gran momento, soprattutto anche perché intanto abbiamo vissuto in prima persona e tra l'altro, insomma, qualche sketch sulle colline in bicicletta proprio per portare, insomma, le nostre bandiere, le nostre colline le abbiamo fatte, e quindi ecco, questo ricordo è molto vivo, ma anche e soprattutto perché insomma, agli occhi del mondo abbiamo fatto capire che a Verona, ma soprattutto anche il Veneto, insomma, esisteva intanto un movimento che la pensava diversamente da quelli che stanno portando avanti, soprattutto anche, facendo un esempio, in questi mesi, in questi anni, insomma, che sono al governo e che stanno portando avanti questa Italia in maniera così, ecco, poco consona a sistemare le sorti di questo paese, ma soprattutto anche per fare il bene dei propri cittadini.
Ma al di là di quello, la cosa bella era che insomma, i tedeschi, gli svizzeri e gli austriaci che comunque ci vedevano perché erano sparsi per il percorso, no? del Giro d'Italia, insomma, vedere questi giovani che avevano restrizioni con Padania libera, con il Sole de Alpia ben alzato, con tutti questi bandieroni e soprattutto anche sventolando queste bandiere davanti ai ciclisti che passavano, insomma, vedevamo insomma, una sorta di curiosità e tanti venivano a chiederci perché chi eravamo e perché facevamo insomma, queste manifestazioni tra l'altro insomma, anche antigovernative, perché comunque noi insomma, spiegavamo anche con dei volantini il perché volevamo l'indipendenza, perché volevamo la libertà e perché questo nel nostro paese non ci andava bene. E quindi insomma ecco, era una grande soddisfazione e farci vedere non solo dai nostri cittadini, ma anche da cittadini esteri che tra l'altro quando capivano la nostra battaglia, il perché facevamo queste cose, insomma ti davano una pacca sulla spalla e ti dicevano bene, se è una cosa con cui credi combatti pure, insomma ha dato una grande soddisfazione. Ascolta Damiano, in chiusura una battuta sul governo Renzi, se potessi parlare col neo Presidente del Consiglio, oltretutto non eletto, non all'interno del Parlamento, ma come sta succedendo da un po' di anni, nominato dall'esterno, che cosa gli diresti se potessi interagire con lui, o se potessi, insomma, se l'avessi di fronte, che cosa gli diresti? Beh, che intanto insomma ho scoperto in questi pochissimi giorni la sua incoerenza che ha manifestato fin da quando insomma ha cercato di togliere Letta il suo governo, e soprattutto anche insomma la delusione di questa persona, perché al di là del fatto che era prima un militante del PD, ma poi anche segretario e poi comunque capo del governo, abbiamo visto la sua, mi è caduto un po' il personaggio, perché comunque al di là appunto che fosse dalla parte opposta, quindi insomma del centro-sinistra, del sinistra e anche del PD, e quindi comunque di un'area politica completamente diversa dalla mia, era una persona a cui stimavo, era una persona comunque che vedevo giovane, una persona che aveva voglia di combattere anche per idee diverse dalle mie, però che rispettavo e che a un certo punto ammiravo, perché aveva voglia, soprattutto anche come ha fatto Matteo Salvini, come ha fatto Maroni, del cambiamento all'interno del suo partito, proprio per portare avanti delle battaglie giuste e che finalmente potessero essere d'aiuto al proprio popolo e ai propri cittadini. In realtà purtroppo una grande delusione, perché fin dai primi momenti, quando è riuscito prima ad avere in mano il partito e poi ecco avere l'odore della possibilità di governare anche questo paese, diciamo di cose che prima aveva detto che non faceva e poi le ha fatte, ne ha fatte tante. Una delle più eclatanti era quelle nel quale ha detto io non andrò al governo, non andrò mai al governo senza passare dal voto, e poi è la prima cosa che ha fatto, quindi questa ecco è l'unica, è la cosa più grave che possa insomma aver fatto, perché comunque passare e dire io voglio il consenso dei cittadini e poi è la prima cosa che non ha voluto, vuol dire che anche per chi come me, che non è un militante del PD, oppure comunque che non piace la politica del PD, insomma mi sono sentito come cittadino un po' preso in giro, anche perché stanno governando e soprattutto stanno ancora continuando a giocare con le sorti di noi cittadini senza averne diritto e senza tra l'altro averne le capacità. Io spero che ce le abbia, però ecco, ho i miei dubbi, visto che comunque anche una cosa così semplice di chiedere la possibilità ai cittadini di governare un po' magari in campagna elettorale, un po' con i primi lavori che poteva fare da segretario del PD, magari questa fiducia non le avrebbero mai data.
Certo. Grazie Damiano, non ti mettiamo gli applausi perché non ce li abbiamo, ma auguriamo a te e tutti quanti i veneti, insomma, un Veneto libero e una buona Padania. Ecco, caro Hermes, ti saluto e prendo l'occasione per invitare tutti i veneti e chi non lo fosse almeno insomma, a sostenerci, quindi sabato 1 e domenica prossima 2, a cercare i tantissimi gazebi che in tutta la provincia di Verona, ma non solo, anche in tutto il Veneto stiamo facendo appunto per raccogliere queste firme. Diamo un contributo con la nostra firma affinché insomma, questi politici, anche del governo della nostra regione, possano farci dare la possibilità di esprimerci con un referendum per far sentire tutta la voglia e tutto l'amore che vogliamo per avere un po' più di indipendenza e un po' più di libertà per questo paese. Certo, faccio mio il tuo invito. Buona Padania e Veneto libero. Veneto libero. Bene, adesso potremo andare con l'ultimo stacco musicale, dopo ritornare per l'ultima parte di Quattro Ciacole con Ivan Castelletti, che adesso dovrebbe essere disponibile per i microfoni di Radio Padania. Tornati in diretta su Radio Padania dopo questo stacco musicale di Max Pezzale con Tieni il tempo, e ringrazio
in regia per le scelte musicali che gradisco sempre, insomma, di Max Pezzali, dovremmo avere con noi l'ultimo ospite della serata, Ivan Castelletti. Insistiamo nelle telefonate, so che c'è stato uno scambio di informazioni tra te ed Ivan, quindi sarà raggiungibile probabilmente con noi tra poco, però al momento purtroppo no. Eventualmente possiamo sempre recuperare l'ospite Jolly, che è il pirata, insomma, che è da un po' che non lo sentiamo, e sono arrivate diverse richieste nel gruppo di Quattro Ciaccole anche su Facebook per rimandarlo in onda, il mitico Alessandro. Sì, insomma, una battaglia quella condotta all'interno del Partito Democratico, come parlavamo prima con Ivan, dura e aspra. Oltretutto, insomma, dovremmo spiegare anche all'estero che abbiamo un attimo sospeso le elezioni e che per votare il proprio Presidente del Consiglio sarà più opportuno spendere 2 euro in qualche sede di partito ed andare a votarlo direttamente lì. Insomma, la democrazia e la volontà di votare da parte del popolo italiano sembra un po' scemare, perché nessuno si è particolarmente indignato per questo modo di cambiare i presidenti del Consiglio un po' come si vuole. Sì? Allora abbiamo raggiunto in collegamento telefonico ed è con noi Ivan Castelletti. Perfetto. Il nostro assessore provinciale del comune di Verona, della provincia di Verona, oltretutto. Ciao Ivan. Ciao Hermes, ciao agli ascoltatori, buona Padania, ciao. Ciao Ivan. Beh, non avevamo motivi importanti per chiamarti, se non quelli per farti gli auguri per la nascita di Emily. Ah, grazie Hermes. Sì, è un traguardo anche questo, insomma, perché chi crede nella famiglia, insomma, è una cosa molto bella, insomma, piacevole. Ascoltami, come si sta da nuovo papà, da neopapà? Ha già preso dimestichezza con i pannolini, con tutte queste cose? Sì, si inizia a trovare, insomma, è una cosa tutta nuova, comunque ti si abitua e si impara, insomma. È una cosa bella che auguriamo, insomma, a tutte le famiglie venete, perché è una cosa, insomma, un'esperienza da vivere molto bella, molto piacevole. E magari torneremo nelle prossime puntate di Quattro Ciaccole per raccontarci anche queste cose un po' più leggere, però sicuramente importanti per tutti noi. Ivan, invece volevo chiederti un commento sul nuovo Presidente del Consiglio. Insomma, è stato eletto Matteo Renzi, il Matteo che a noi piace un po' meno, eletto oltretutto in una formula nuova per quello che è lo Stato italiano, insomma, non tramite le elezioni, ma pagando 2 euro in qualche sede di partito e votandone il segretario scelto, insomma, una formula nuova che sospende un po' quello che è il voto degli italiani. Beh, a dire la verità, ultimamente ci eravamo abituati a questi cambi di Presidente del Consiglio in corsa senza passare dalle urne, perché anche con Monti e con Letta, insomma, in entrambi i casi, insomma, si sono fatti dei governi, insomma, senza passare dalle urne, insomma, anche Letta comunque non era stato designato perché, insomma, il candidato del PD era Bersani, dopo sappiamo che è stato approvato, ci siamo trovati il governo Letta. Adesso c'è stato questo blitz di Matteo Renzi, è tutto da vedere secondo me, perché lo valuteremo sui fatti. Ci sono tante aspettative, ha fatto tante promesse, però secondo me il primo risultato concreto è che quello nel prossimo fine settimana aumenterà la benzina e quindi partiamo subito con un incremento delle accise, e non mi sembra un buon modo di partire, al di là di tutte le tante chiacchiere, tante parole che ha fatto nel discorso, insomma, di insediamento. Grazie per la buona notizia, insomma, Ivan. Ascoltami, ma la cosa che a me ha fatto più sorridere, dopo non lo so, magari altre persone ci hanno dato anche poco peso, è che comunque Renzi ha voluto andare a ricoprire quel ruolo, lo ha voluto fortemente, addirittura ha fatto delle assemblee all'interno del proprio partito, e dopo che è andato dal Presidente della Repubblica, Giorgio Napolitano, è uscito dicendo accetto ma con riserva. Ma insomma, hai voluto tu fare tutto questo casino e dopo accetti con riserva? Ho capito che fa parte del gioco delle parti, però insomma è stata una cosa che a me ha fatto sorridere. Sì, quella ha fatto sorridere, però è una formula che utilizzano nel momento in cui accettano l'incarico, accetto con riserva, è la prassi come si può dire,
del vocabolario romano, insomma, quindi è anche un modo di dire, insomma, che si utilizza in questi momenti. A me mi ha colpito di più i vari voltafaccia che ha fatto nelle ultime settimane che hanno preceduto a questo blitz, perché prima aveva detto ad Enrico Letta di stare tranquillo, che comunque non sarebbe mai andato lui al governo senza prima passare dalle urne. Aveva fatto una serie di dichiarazioni che insomma le ha smentite nelle settimane successive. A me mi ha lasciato più perplesso questo modo di fare e sentiamo un po', non solo io ma tanti, sento a comprendere perché ha fatto questa mossa, che insomma è un po' un azzardo, diciamo, nel senso che si troverà comunque a governare in una situazione molto difficile, e quindi anche per lui dal punto di vista politico, non so, mi ha lasciato un po' perplesso anche questi passaggi e queste scelte che ha fatto Renzi. Certo, passami le battute, insomma, se Matteo Renzi vi dice state tranquilli, preoccupatevi. Esatto. Ascoltami, invece la situazione in provincia, anche perché insomma tu sei un po' il nostro referente per quello che è la vita della politica provinciale del comune di Verona, ma anche della provincia di Verona, perdonami, ma anche un po' il nostro termometro di come stanno evolvendo le riforme per questa volontà di abolire questo organo politico. Ci puoi un po' aggiornare sullo stato dell'arte? Ma vi aggiorno gran poco, perché nel senso che non ci sono novità dal punto di vista delle riforme, nel senso che tutto era sospeso e dipendeva dal provvedimento del decreto Del Rio, che era pronto e che prevedeva all'interno di questo decreto la riforma complessiva delle province. Però adesso questo decreto, con l'insediamento del nuovo governo, sembra che tutto sia fermo e quindi tutto è nel limbo, non si sa bene definire quello che succederà. C'erano molti comuni che erano in attesa anche di questo provvedimento, perché all'interno del provvedimento di riordino delle province c'era anche il discorso delle prossime elezioni comunali, anche per vedere le liste da quanti consiglieri sono composte, perché c'erano anche delle modifiche previste, insomma, che erano già state approvate dalla Camera, che poi sembrano addirittura che siano saltate. La previsione che viene fatta è quella che comunque non ci saranno elezioni, al 30 giugno ci sarà il commissariamento di tutti gli enti di tutte le province sostanzialmente, quindi si andrà avanti facendo, si presume questo, un consiglio dei sindaci che sostituirà i consigli provinciali. Nel frattempo viene fatto il commissariamento in attesa di fare la riforma costituzionale, però questo dipenderà appunto anche dal prossimo governo Renzi, quello che deciderà di fare. Ho capito, quindi insomma non c'è ancora una chiara posizione per quello che verrà dopo le province, il dato di fatto che ci dai, da quanto ho capito, è che comunque ci sarà il commissariamento delle province, magari anche sì, per 5 anni, perché se nessuno mette mano a questa norma magari il commissariamento prosegue a tempo indeterminato. No, la cosa assurda che però è giusto sottolineare è che non ci sarà un taglio della spesa pubblica. Con questo sistema addirittura rischiano di aumentare le spese, e quindi anche c'è il taglio del costo della politica, ma non va poi andrà ad aggravare sotto altre forme sul taglio sull'aumento delle competenze dei dirigenti, e si creerà addirittura una situazione di difficile governabilità senza avere un indirizzo politico su questi enti locali. Quindi poi ci sarà da rivedere i passaggi di competenze tra comuni e regioni su quello che attualmente sono le competenze delle province, quindi diventa anche forse un danno a livello di spesa pubblica, e invece non si vedono prospettive su tagli concreti. E, ad esempio, pensiamo alle prefetture, che saranno quelle che dopo andranno magari a commissariare le province, che sono gli organi più inutili che ci sono, e lì finora non sono previsti tagli, quindi l'assurdità dello Stato italiano continua come ha sempre fatto negli ultimi decenni, quindi non ci sono prospettive di miglioramento in questo senso, ed è per questo che la battaglia della Lega deve essere più dura che mai, e dobbiamo crederci tutti a partire dalle prossime appuntamenti elettorali. Non dobbiamo mollare assolutamente. Grazie Ivan, noi siamo in chiusura, ti salutiamo e ti facciamo i nostri più sinceri auguri per un Veneto libero e Padania, e buona Padania. Grazie a tutti, ciao e Padania libera.
Bene, noi siamo in chiusura, quindi andrò molto spedito. Ringrazio tutti quanti i ragazzi che hanno commentato su Facebook e che hanno scritto messaggi tramite WhatsApp. Ricordo il gruppo appunto su Facebook Quattro Ciacole su Radio Padania. Non mi rimane che ringraziare Roberto Colombo in regia che ha permesso la messa in onda di Quattro Ciacole, ringraziatelo soprattutto per gli stacchi musicali. Andate a firmare l'1 e il 2 marzo il gazebo della Lega Nord, Padania Libera e Veneto Libera. Avete ascoltato Quattro Ciacole. Hey gringo! Vinicio ti aspetta nel saloon di Radio